Giuro di essere fedele alla Repubblica Italiana, di osservarne la Costituzione e le leggi e di adempiere con disciplina e donore a tutti i doveri del mio Stato per la difesa della patria e la salvaguardia delle libere istituzioni. Allievi nel corso d'Aurus, non giurata voi! Signore Gesù, Figlio Eterno del Padre e Maestro di verità e di pace, volgi il tuo sguardo su questi giovani allievi del corso d'Aurus, che oggi con entusiasmo e convinzione dinanzi alla bandiera hanno prestato giuramento di fedeltà alla Repubblica Italiana. Vi preghiamo affinché con coraggio prendano in mano la loro vita, mirino alle cose più belle e più profonde e conservino sempre un cuore libero e onesto. Siamo testimoni dei valori di coraggio e coesione. A tutti voi auguro un futuro ricco di soddisfazione. Accettiamo con onore questo bel arrezzo, simbolo delle tradizioni e delle continuità dei valori aeronautici. 3 Rompete l'aricione! Grazie a tutti.